Durano, ubicato nel centro della città, svolge sul territorio brindisino una funzione di riferimento e stimolo sempre più importante per quanto attiene la formazione artistico-musicale. Esso infatti è unico in un territorio particolarmente ampio di interogeneo, quale la provincia di Brindisi e in questo ambito promuove iniziative didattiche, culturali e rapporto con enti e istituzioni locali e nazionali. C'è un musicale Durano che opera in convenzione con il Conservatorio Statale Tutoschiva di Lecce e sede di certificazioni OSA, fu intitolato a Giussino Durano, cantante litico nato a Brindisi, che incise paretischi e sostiene fortunate stagioni di opere ed operette. Ascolteremo Mascani, intermezzo sinfonico, preludio da Attila del Verdi, sempre il Verdi o per più da Macbeth. Buono ascolto. Grazie. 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 Grazie.